Buongiorno ragazzi, benvenuti per l'ennesima volta, continuiamo a parlare di Platone, continuiamo a parlare dopo l'anima di un altro dei tentativi di Platone per cercare di colmare il divario tra mondo sensibile e mondo intelligibile, tra le idee, forme e le cose, gli oggetti materiali del nostro mondo. L'anima è intermedia e comunque comunica tra il mondo sensibile e il mondo intelligibile, ma lo è anche Eros, strettamente legato all'anima. Amore, quindi il mito di Eros nel simposio e poi la trattazione di Eros in maniera più strettamente legata al problema della conoscenza e del destino dell'anima nel Fedro, quindi Platone parla dell'amore sia nel simposio sia nel Fedro, il mito di Eros in Platone. Eros è un argomento che può essere affascinante all'interno della filosofia platonica. Abbiamo qui la gattona Sofì che ci fa compagnia in queste video lezioni, vero? Vero, vuoi restare con me, piccola Sofì? No, comincia a graffiarmi, la lasciamo saltare, salta, salta, brava. Allora, abbiamo visto Eros, un intermediario, vedremo un intermedio da molti punti di vista, viene considerato da Platone. Eros in greco, anzi, è maiuscolo, è il nome di un dio. Iniziamo a vedere prima il simposio, Ero nel simposio, poi vedremo Eros nel Fedro. Il simposio, come dice il nome stesso, infatti secondo un'altra traduzione viene indicato in italiano col titolo di convito oppure convivio, è una cena conviviale che avviene a casa di un amico di Socrate, tra Socrate e altri commensali. Poi in realtà molti di loro bevono, si ubriacano, insomma, che cosa decidono di fare in questo simposio? Decidono di parlare di amore, di Eros, decidono che a turno ognuno di loro debba declamare un discorso su Eros, dire la sua, dire che cos'è amore, che cos'è Eros, quindi ognuno si alterna nel discorso, poi l'ultimo discorso della serie, l'ultimo discorso del dialogo, ovviamente il più importante è il discorso di Socrate che rappresenta le idee di Platone. I discorsi dei commensali precedenti non sono particolarmente importanti, non abbiamo tempo da perdere, può essere segnalato soltanto il discorso sull'amore di Aristofane. Aristofane esprime un mito che è rimasto piuttosto celebre anche attualmente. Eros, amore, sarebbe la spinta che ciascuno ha nel ritrovare la sua parte mancante, perché, dice Aristofane, parlando ovviamente dell'amore eterosessuale, gli esseri umani all'inizio dei tempi erano degli androgini, cioè erano contemporaneamente uomini e donne, anzi proprio erano l'unione di un uomo e di una donna. Erano un uomo e una donna messi insieme, avevano due teste, una di uomo e una di una donna, quattro braccia, quattro gambe e attenzione anche due sessi contemporaneamente, sia gli organi sessuali maschili sia gli organi sessuali femminili. Poi le divinità decisero di dividere in due, cioè di spaccare con l'accetta, capite, come una mela, di dividere in due gli esseri umani, e quindi gli esseri umani si divisero in due, da una parte l'uomo e il maschio, dall'altro la femmina, e quindi risultano della divisione di un essere umano primordiale in cui una femmina e un maschio erano proprio attaccati insieme. E quindi che cos'è l'amore? L'amore è quella tendenza che ci spinge a ritrovare la nostra metà, cioè la donna rispetto all'uomo, l'uomo rispetto alla donna, è la metà a cui noi eravamo uniti all'inizio dei tempi e dalla quale poi siamo stati separati. Quindi Eros sarebbe un modo, no? Sia per l'uomo sia per la donna, per ricostituire l'androgino originario, per rimettere insieme i due sessi. Questo è
insomma è rimasto abbastanza celebre, a noi interessa però il discorso di Socrate. Socrate inizia lamentandosi dei discorsi degli altri, lo fa in maniera ironica naturalmente, però in realtà il suo attacco è piuttosto duro. Perché Socrate dice: io pensavo che parlando di amore, ognuno di noi deve riferire un discorso su che cos'è l'amore, bisognasse dire che cos'è veramente l'amore. E invece io qua sento dire che l'amore è qualcosa di potente, un dio impossibile da arrestare, che ha una superiorità rispetto agli altri, sento dire soltanto elogi, sento pronunciare soltanto elogi, soltanto sento descrivere l'amore soltanto in maniera positiva, in maniera ottimistica, ma Eros non è così. Bisogna dire la verità su Eros. Molti pensano, dice Socrate, che Eros sia un dio potente, bellissimo, felice, che ottiene i corpi belli, che ottiene l'amore dei fanciulli, delle donne in maniera facile, d'accordo? Sia uno che in qualche modo domina nelle cose d'amore, che rende Eros, rende l'amore suo schiavo. D'altra parte si chiama Eros, è amore, è il dio dell'amore, ma Socrate non è d'accordo. Eros è a metà strada tra il dio e l'uomo, è un intermedio. La caratteristica di Eros, Platone per bocca di Socrate lo ripete molte volte, è quella di essere un intermedio, un metaxiu. Eros non è un dio, Eros non è onnipotente, Eros non è neanche bello. È un intermedio tra tante cose, è un intermedio tra Dio è l'uomo, non è propriamente Dio, non è propriamente un uomo. Per capire meglio che cos'è Eros bisogna vedere quali sono i suoi genitori, perché Eros ha preso entrambe le caratteristiche dei suoi genitori. Eros ha come padre Poros, cioè l'ingegno, attenzione, anche nel senso negativo, l'intrigo, d'accordo? Poros significa ingegno, mentre sua madre è Penia, e Penia significa povertà. Quindi attenzione, Eros, ben lungi da essere un dio potentissimo, pieno di ogni sorta di qualità, è povero, è figlio di povertà e ingegno, così si chiamano sua madre e suo padre, povertà e ingegno, è povero non nel senso solo materiale delle cose, è povero proprio di qualità, è povero di bellezza, non è propriamente bello, d'accordo? È povero di saggezza, non è propriamente saggio, sapiente, brillante e così via, e quindi è povero. Quindi non è bello ma non è neanche completamente brutto, capite? È un metaxu, cioè è un intermedio tra due estremi. Non è bello ma non è neanche completamente brutto, è povero ma comunque non muore di fame. Molti pensano che sia dolce, che sia delicato, invece non è così. Eros è irsuto, ha un carattere difficile, Eros proprio spesso vive lacero, scalzo, in mezzo alla strada, è povero e non è sapiente, però attenzione, non è neanche ignorante, è a metà strada tra diverse caratteristiche, non è sapiente ma non è neanche ignorante, perché lui opina bene, cioè le sue opinioni sono giuste, però non sa come dimostrarle, quindi non è un filosofo, non è un vero e proprio sapiente, sì, vedremo, è un filosofo, nel senso che è un filosofo che sa di non sapere, come Socrate, non è veramente un sapiente perché non sa dimostrare le sue opinioni, non le sa argomentare, però non è neanche completamente ignorante perché in realtà le sue opinioni sono giuste, cioè lui ha delle opinioni giuste ma non sa come argomentarle e quindi deve darsi da fare. Lui è povero e anche per ottenere l'amore o per ottenere qualunque cosa deve utilizzare la caratteristica che viene dal padre, l'ingegno, l'intrigo, quindi è una persona che fa dei complotti, fa proprio dei complotti nei confronti delle cose belle. Le cose belle non gli vengono direttamente addosso, se le deve, capite,
conquistare con difficoltà, perché lui non è bello, non è ricco, non è appariscente, non è popolare, non è famoso, è povero di tante cose, però ha ingegno e quindi è intrigante, dice Platone per bocca di Socrate, fa dei tranelli nei confronti delle cose belle, perché per lui è difficile conquistare le cose belle, se le deve conquistare con difficoltà. Vediamo se abbiamo qualche passo, d'accordo? Allora, che cosa succede? Eros può amare qualcosa che è brutto, no? Eros ama il bello, perché l'amore, attenzione, è sempre delle cose belle. Quindi Eros ama il bello e attenzione, Eros amando la bellezza, anche se diciamo così non è bello, ama anche le cose buone. Fate attenzione perché il bello corrisponde al buono. Quindi qui stiamo iniziando a vedere dove vuole andare a finire Socrate. Socrate utilizza la bellezza e la forza dell'amore, l'esperienza psicologica della passione d'amore, però in realtà sta parlando anche di qualcos'altro. Eros non vuole soltanto il bello, Eros vuole anche il buono, d'accordo? Eros vuole anche il vero, Eros vuole anche la conoscenza. Quindi attenzione, sfruttando, facendo, come dire, un paragone, un'analogia con l'esperienza emotiva dell'amore, con la passione dell'amore, in realtà Socrate interpreta Eros come il filosofo che cerca non soltanto il bello, ma anche il buono, ma anche il vero, cioè questa tensione verso la bellezza, questa passione verso la bellezza, in realtà figura come una metafora per l'attenzione, per la passione verso la conoscenza, d'accordo? E quindi Eros non è brutto e cattivo, Eros è un intermedio tra il bello e il brutto e il buono e il cattivo, d'accordo? Fate attenzione, Socrate, questo è importante, mette questo mito sulla bocca di una donna, di una sacerdotessa, cioè dice questo discorso su Eros mi è stato raccontato da una sacerdotessa che si chiama Diotima. Eros è anche intermedio tra mortale e immortale. Eros è un metaxiu, non è né un dio né un uomo, è un demone, d'accordo? Un essere intermedio tra il dio e l'uomo mortale, quindi è un qualcosa di divino. E è a metà strada tra il buono e il cattivo, lui intriga, insidia i belli e insidia i buoni con degli intrighi, con dei trabocchetti, d'accordo? Dice Socrate, è povero sempre ed è tutt'altro che bello e delicato come ritengono i più. Invece Eros è duro e ispido, scalzo e senza casa, si sdraia sempre per terra senza coperte e dorme all'aperto davanti alle porte o in mezzo alla strada e, perché ha la natura della madre, è sempre accompagnato con povertà. Per ciò che riceve dal padre, invece, egli è ingegno, intrigo, insidiatore dei belli e dei buoni, è coraggioso, audace, impetuoso, straordinario, cacciatore, capite? A ingegno si deve dare da fare perché non è bello, non è ricco. Per ottenere le cose belle si deve dare da fare, si deve smuovere. È appassionato di saggezza, pieno di risorse, ricercatore di sapienza per tutta la vita. Quindi vedete, ricercando il bello si ricerca automaticamente anche il buono, anche il vero, anche la sapienza. L'amore correttamente direzionato non è solo amore verso il bello, verso il sesso, verso i corpi belli, è amore verso il buono, è amore verso il giusto, è amore verso la conoscenza, verso la saggezza in sé. Poi naturalmente ci ritorneremo su questo. Eros è il prototipo del filosofo.
Il filosofo vuole desiderare e vuole desiderare quello che non ha, quindi è mancante, è povero, esattamente come Eros. Eros capisce che amare e possedere le cose belle e buone rende felice, quindi conviene portare avanti questa passione. Amore, appunto, non è solo desiderio del bene, del bello, scusate, è anche desiderio del bene. L'amore genera il bello, attenzione, c'è una parte del mito che di solito viene sempre sottovalutata. Socrate dice che Eros vuole la generazione, quindi non solo l'amore, ma anche la procreazione dei figli, perché aspira all'immortalità. Aspira all'immortalità, lo vedremo, non solo cercando di rendere l'anima capace di conoscere l'intelligibile, quindi guadagnarsi l'immortalità, il premio dopo la morte, ma l'immortalità che non è possibile al singolo individuo si può realizzare attraverso la specie procreando dei figli e quindi l'amore, Eros, è anche amore di immortalità. Eros attraverso la generazione dei figli, la generazione cerca, cerca l'immortalità. Eros fa partorire, ricordate come Socrate fa partorire la verità dalle anime dei suoi discepoli. Eros anche lui fa partorire, cerca la bellezza, però anche la sapienza. Attenzione, qual è la cosa fondamentale? Che cosa si può amare? Che cosa ama Eros? Attenzione. Platone dice: si può amare quello che già hai? Cioè, se tu sei molto forte, puoi desiderare di essere forte. Che cos'è l'amore? L'amore è il desiderio di ciò che non si possiede. Tu non puoi amare, dice Socrate, sono parole famosissime, non puoi amare quello che già hai, d'accordo? Perché l'amore è appunto avviene nella povertà. L'amore è cercare di ottenere qualcosa di cui si è mancanti, qualcosa che ti manca, d'accordo? Quindi l'amore è il desiderio di ciò che manca, è il desiderio di ciò che non hai. Se uno è forte, può desiderare di essere forte, non ha senso, è già forte, quindi non desidera di essere forte. Semmai, dice Socrate, potrà desiderare di essere forte in futuro, perché è forte adesso, ma non c'è nessuna garanzia che la forza resti come qualcosa di stabile, d'accordo? Quindi quando si ama ciò che già si è, in realtà si cerca, appunto, si desidera che quello che si è continui ad essere anche in futuro. Quando uno è forte, appunto, desidera essere forte, ma non nel senso che desidera ciò che già ha, non ha senso desiderare qualcosa che io già possiedo, e desidera qualcosa che non ha, cioè desidera mantenere anche in futuro ciò che possiede, il che non è affatto scontato. Quindi anche quando noi diciamo desideriamo qualcosa che già abbiamo, in realtà lo desideriamo perché desideriamo avere quella cosa anche in futuro e noi non siamo sicuri di averla in futuro, quindi desideriamo comunque qualcosa che rischia di mancarci. Quindi l'amore è il desiderio di ciò che manca, non si ama mai ciò che già si possiede, si ama solo ciò che ci manca. Attenzione, quindi questo è importante, questa è la caratteristica del filosofo ed Eros proprio rappresenta il filosofo. Il filosofo sa di non sapere come Socrate, il filosofo perché fa filosofia? Perché vuole conoscere? Perché il filosofo desidera ciò che gli manca. Se il filosofo avesse già una certa conoscenza, non avrebbe senso desiderarla. Noi abbiamo sete, abbiamo passione per ciò che ci manca. D'accordo? Però attenzione, ci vuole una seconda condizione per amare. Noi amiamo ciò che ci manca, però attenzione, amiamo anche ciò che ci manca, ma
dobbiamo capire l'importanza di ciò che ci manca, ok? Cerco di spiegarmi meglio. Io non posso amare ciò che mi manca se non ne provo il desiderio, d'accordo? Se non capisco che ciò che mi manca è importante. Per questo né gli uomini ignoranti né gli dei possono amare, perché gli dei hanno tutto e quindi non ha senso amare ciò che uno già ha, si ama ciò che manca. Gli ignoranti potrebbero essere nella condizione di amare perché gli ignoranti appunto mancano della sapienza e quindi dovrebbero amare, dovrebbero andare in cerca della sapienza, però non si accorgono che qualcosa gli manca, d'accordo? Non la desiderano e quindi non basta mancare di qualcosa per amarla. Bisogna anche comprendere l'importanza di ciò che manca, di ciò che ci manca e ovviamente gli ignoranti non sono in grado di farlo, quindi vedete i due poli opposti. Gli ignoranti mancano di qualcosa ma non capiscono, non apprezzano, non capiscono il valore di ciò che manca e quindi non fanno filosofia, ma anche gli dei, avendo tutto al polo opposto, non fanno filosofia perché hanno già tutto. Il metaxiu, l'intermedio, è il filosofo è ignorante perché gli manca qualcosa, però non è propriamente ignorante come quelli che non potranno mai essere filosofi, perché capisce l'importanza di ciò che gli manca e quindi la ama, desidera ottenere. Quindi l'amore è un desiderio di ottenere ciò che manca, una passione sempre rivitalizzata da parte del filosofo, d'accordo? Colui che non ritiene di essere bisognoso non desidera ciò di cui non ritiene di aver bisogno e quindi l'ignorante non desidererà la sapienza e non farà filosofia. Gli ignoranti non hanno filosofia perché non desiderano diventare sapienti. Sono quelli che stanno in mezzo tra gli uni e gli altri e uno di questi è appunto anche Eros. La sapienza è una delle cose più belle ed Eros è amore per il bello, perciò è necessario che Eros sia filosofo in quanto è filosofo, che sia intermedio tra il sapiente e l'ignorante, causa di questo la sua nascita. Ha il padre sapiente pieno di risorse, la madre non sapiente priva di risorse e quindi Eros deve conquistarsi l'amore. Eros ti pareva tutto bello, ma in realtà non è così, non è delicato, perfetto, beatissimo. Amore per le cose belle fa complotti per le cose belle. Questo è il famoso mito dell'amore, mito di Eros che eh, Socrate racconta, dice di averlo saputo dalla sacerdotessa Diotima. Eros è astuto, Eros intriga per ottenere le cose belle, ma non solo le cose belle, anche le cose buone, anche le cose vere, cioè ripeto, in analogia con l'esperienza sentimentale dell'amore, Platone pone la conoscenza, il desiderio di ciò che manca, la brama di possedere ciò che manca non riguarda soltanto i corpi belli, ma è proprio la caratteristica del filosofo, riguarda la conoscenza, riguarda la verità, riguarda ciò che appunto il filosofo considera importante, ma purtroppo non possiede. E quindi, infatti, attenzione, Eros non è soltanto l'amore dei corpi. Platone, per bocca di Socrate, elabora una vera e propria scala con dei gradini, ok? Che sono l'amore dei corpi è solo il gradino più basso, d'accordo? Quindi il filosofo, se possiede Eros, questa tensione interna, capirà che dopo l'amore dei corpi c'è uno stadio superiore, un gradino superiore e quindi inizierà a preferire all'amore dei corpi l'amore delle anime. E per amore intendiamo conoscenza, d'accordo? Desiderio di conoscenza. Eros è il filosofo che vuole conoscere.
ama i corpi, desidera i corpi, ma poi capisce che in realtà la bellezza dell'anima, delle anime, è superiore rispetto ai corpi, è superiore alla bellezza fisica. Poi il terzo gradino è l'amore per le leggi, la comunità, lo Stato giusto. Ricordate l'importanza della politica, del problema dello Stato giusto in Platone. Poi il penultimo gradino, attenzione, è l'amore della conoscenza, della scienza. Molti interpretano questo nel senso dell'amore verso la matematica. Tuttavia questo non c'è nel testo di Platone, attenzione, si tratta di un'interpretazione, interpretare la scienza, visto che non è ancora la scienza dell'intelligibile, la conoscenza delle idee e forme, come la scienza matematica, perché vi ricordate Platone nel mito della caverna e altrove ha detto che la conoscenza della matematica, ricordate, è propedeutica alla conoscenza delle idee e forme, è ciò che viene immediatamente prima rispetto alla conoscenza delle idee e forme, la conoscenza della matematica. E quindi il quinto ultimo gradino ovviamente è la conoscenza del bello in sé. Quindi capite, Eros è il filosofo che va in cerca di conoscenza, raffina, migliora il proprio amore. All'inizio è l'amore più basso possibile, l'amore dei corpi, poi delle anime, poi delle leggi, poi delle scienze settoriali, delle matematiche e poi del bello in sé. E quindi il filosofo, se ha Eros, fa questa, capite, questa ascesi conoscitiva con la passione che lo porta a capire che il bello in sé, la conoscenza dell'intelligibile, delle idee e forme del bello in sé è superiore alla conoscenza di forme di bellezza particolari. Il bello in sé non è qualcosa di bello come un bel viso o una bella mano che sono destinate a perire, che sono destinate a invecchiare e a morire. È una bellezza effimera, quella degli oggetti sensibili, e invece il bello in sé è qualcosa di eterno, di immutabile, che resterà sempre bello. Qualcosa, un bello, o comunque in generale una conoscenza, che sempre è, che non nasce, che non perisce, che non cresce, non diminuisce, che non è bello da un lato e dall'altro brutto, non è talvolta bello e talora no, non è bello in relazione ad una cosa e brutto in relazione a un'altra, capite? Quindi non è bello in maniera soggettiva, relativistica, ma è bello in maniera oggettiva. E il bello non si mostrerà a lui come un volto, come delle mani, né come alcun'altra cosa delle cose di cui il corpo partecipa, né si mostrerà come un discorso, come una scienza, né come qualcosa che è in qualcos'altro, ad esempio in un essere vivente, oppure in terra o in cielo, o in qualcos'altro, ma si manifesterà in se stesso, è il bello in sé, come forma unica che è sempre è. Invece tutte le cose belle, particolari, sensibili partecipano di quello, del bello in sé, in un modo tale che anche se esse nascono e periscono, quello in nulla diventa maggiore e minore, né patisce nulla, a differenza delle singole, sensibili, materiali, cose belle. Il bello in sé è eterno, è immutabile, resterà sempre bello. Quindi vedete che Eros è una sorta di ascensore, di dynamis, d'accordo, di forza, di dynamis, una forza che il filosofo ha al suo interno per salire pian piano di grado, passare dalla conoscenza, dall'amore delle cose sensibili all'amore delle cose intelligibili. Nel mezzo ci sono le anime, le leggi, le matematiche, ma alla fine l'amore più grande è per il bello, è per il bello in sé. Quindi si tratta proprio, capite, di un'ascesa dal basso verso l'alto, prendendo le mosse, attenzione, dice Platone,
dalle cose di qua giù al fine di raggiungere quel bello, il bello in sé, salire sempre di più come procedendo per gradini da un solo corpo bello a due e da due a tutti i corpi belli e da tutti i corpi belli alle belle attività umane e poi da queste procedere alle belle conoscenze e dalle conoscenze procedere fino a che non si pervenga a quella conoscenza che è conoscenza null'altro se non del bello stesso e così giungendo al termine conoscere ciò che è bello in sé, d'accordo? Il vertice più alto dell'amore non è l'amore per un singolo uomo o per un singolo corpo, per una singola donna, ma è il momento in cui un uomo contempla il bello in sé assoluto, puro, non mescolato, non affatto contaminato da carni umane e da colori e da altre piccolezze mortali, ma una contemplazione di una forma unica, lo stesso bello divino. Questo è il famoso discorso di Socrate su Eros, il mito di Eros. Quindi in analogia col bello, Eros è questa forza ascensionale, questa dunamis, questa forza, questa passione che spinge il filosofo partendo, attenzione, dalla conoscenza degli oggetti sensibili, dall'amore per i corpi, ad andare sempre più su fino ad arrivare all'amore, alla conoscenza massima, la conoscenza delle idee forme. Facciamo attenzione però. L'espressione amore platonico voi la conoscete, no? Come un'espressione che in fondo è stata imposta dal cristianesimo, che indica un amore casto, un amore senza rapporti sessuali. Questo sarebbe un amore puro, no? È uno snaturamento di Platone, è una sua forzatura. Platone non ha mai detto, a differenza di quello che hanno detto poi magari i neoplatonici cristiani, neoplatonici dell'umanesimo, oppure i padri della Chiesa che praticavano il neoplatonismo cristiano, non ha mai detto che, attenzione, l'amore deve essere casto, non deve prevedere i rapporti sessuali. Fate attenzione, è vero che Platone, Socrate per bocca di Platone dice che l'amore dei corpi, l'amore sessuale è il gradino inferiore dell'amore, il gradino più basso si deve poi arrivare all'amore delle anime, delle leggi, delle matematiche e del bello in sé, è vero, però attenzione, tutti questi gradini devono essere percorsi. Il fatto, fate molta attenzione a questo, il fatto che poi si pervenga ad un gradino superiore non significa che il gradino inferiore venga abbandonato del tutto, d'accordo? E quindi vedremo adesso anche con Alcibiade che irrompe ubriaco in questo simposio, fa l'elogio di Socrate, e Alcibiade dice che Socrate l'ha purificato, lo ha spinto a pensare non più alla bellezza dei corpi, ma a raffinare il suo amore, a pensare alla bellezza delle anime, che è superiore alla bellezza dei corpi. Questo significa che Socrate e Alcibiade abbiano smesso di andare a letto insieme? Assolutamente no. Cioè il fatto che si guadagni, capite, uno step, un gradino superiore, un'acquisizione di conoscenza, non significa affatto che tu debba eliminare, ok? Che tu debba del tutto trascurare i gradini precedenti. Ogni gradino, anche il più basso, quello dell'amore per i corpi, continua a essere praticato. Non possono esistere gradini successivi se non vengono scalati tutti quanti. Quindi è assolutamente falso che amore platonico significhi un amore ascetico, un amore casto, un amore celibe, un amore che prevede la rinuncia, la mortificazione della carne o dei desideri sessuali, dei desideri materiali. Non è assolutamente così. Si tratta di un vero e proprio falso. Per Platone l'amore platonico, appunto, l'amore ti porta dall'amore dei corpi alle cose superiori fino all'amore del bello in sé, ma comunque l'amore dei corpi continua a essere praticato. Mica si fanno preti, mica si fanno casti, d'accordo? Quindi fate attenzione a questo. Il simposio finisce con
alcune pagine famosissime, arriva Alcibiade che non ha partecipato al simposio, è andato a divertirsi altrove. Alcibiade arriva completamente ubriaco. Si chiede ad Alcibiade di pronunciare anche lui, come hanno fatto tutti gli altri, un discorso su amore, un discorso su Eros. Alcibiade non ci pensa neanche, dice non sono proprio nello stato mentale di farlo, sono completamente ubriaco. Invece di fare l'elogio di Eros, farò l'elogio di Socrate. E Alcibiade, amante di Socrate, più giovane di lui, discepolo, quindi attenzione, non amante, amato, d'accordo? Mentre Socrate è l'amante, si produce in un famosissimo elogio di Socrate. Rappresenta Socrate come un personaggio che ha proprio delle virtù eccezionali. Abbiamo già detto qualcosa quando abbiamo parlato di Socrate, nelle lezioni su Socrate, no? Socrate è uno che, a parte gli ha salvato la vita in battaglia, quando gli altri lo avevano abbandonato o ferito da Alcibiade, Socrate ha salvato la vita da Alcibiade, ma Socrate durante le campagne militari accadeva anche che non si preoccupasse del freddo, andasse a piedi nudi sul ghiaccio e gli altri si meravigliavano come poteva farlo. Socrate, ricordate, ne abbiamo parlato in una delle lezioni su Socrate, a un certo punto, il giorno prima di una battaglia, resta impalato in piedi, immobile, come preso da una qualche meditazione per un'intera giornata, non muove un muscolo e nessuno ardisce andare a disturbarlo. Alcibiade dice anche che Socrate non si ubriaca mai, per quanto vino beva, Socrate è l'unico che beve enormi quantità di vino senza ubriacarsi, quindi alcune caratteristiche diciamo singolari proprio per rappresentare Socrate come un personaggio al di sopra del normale, un personaggio eccentrico, ma anche un personaggio eccezionale. Alcibiade dice che Socrate faticava moltissimo in guerra, durante per esempio la ritirata, portava sulle spalle carichi molto forti e così via. Ma l'elogio ovviamente di Socrate non si ferma qui. Alcibiade dice che inizialmente pensava ai corpi belli dei giovinetti, delle giovinette e così via, poi viene incantato da Socrate, pur essendo Socrate brutto, e lui inizia a pensare: come mai io desidero giacere con Socrate, fare l'amore con Socrate, perché decido, perché perché desidero l'amore di Socrate anche se Socrate è brutto? Potrei avere, Alcibiade è bellissimo, giovane, ammiratissimo, ricco, popolare, amato da tutti gli ateniesi, desiderato da tutti, un Latin lover, no? Un sex symbol, è chiaro, e invece inizia a distogliersi dai corpi belli e giovani dei fanciulli e delle fanciulle e inizia ad avere un interesse per Socrate che è brutto. Socrate è come un sileno, ne abbiamo parlato anche di questa immagine quando abbiamo parlato nelle video lezioni di Socrate. Socrate è come un sileno, somiglia a quelle scatolette che i farmacisti danno per far ridere i bambini che devono prendere la medicina amara che si trova all'interno, sono sagomate a forma di sileno. Il sileno appunto era un po' come Socrate, somigliava a Socrate, era un po' come i nostri gnomi, d'accordo? Erano dei personaggi, dei piccoli personaggi, dei buffi della mitologia greca, con il naso schiacciato, gli occhi prominenti, il viso largo e tondo, come era Socrate. Socrate era buffo come un sileno, ma cosa vuole dire Alcibiade? Che Socrate è brutto fuori, però quando tu apri la scatoletta del farmacista, dell'apotecario, Socrate è bello dentro, perché come nella scatoletta a forma di sileno trovi la parte migliore, cioè il farmaco che ti cura dentro. Socrate quindi lo ha spinto a raffinare, a migliorare il suo amore, a direzionarlo non più verso i corpi, ma verso le anime e verso le conoscenze. Alcibiade fa presente che Socrate inizialmente lo rifiutava, non voleva coricarsi con lui, non voleva giacere con lui, e anche dopo essersi coricato con lui, Socrate iniziò, dice Alcibiade, a farmi dei discorsi
per dire che tra noi deve prevalere l'amicizia, non l'amore, e che l'amore tra i nostri corpi, l'amore appunto sessuale, deve portarci, come abbiamo visto prima, ad un gradino più alto, ad apprezzare più che i corpi le anime, quindi a dirigere l'amore non verso il soddisfacimento sessuale nei confronti di un corpo bello, ma nei confronti dell'apprezzamento di un'anima bella, oppure abbiamo visto delle leggi, delle matematiche, delle conoscenze. E Alcibiade prima non voleva accettare questo e poi invece ha capito che Socrate aveva ragione. Quindi Alcibiade dice: io amo Socrate e lo amo molto profondamente, molto stabilmente, non come uno di quei fanciulli che magari mi stancano ben presto, quando mi stanco del sesso, quando mi stanco del corpo, perché io di Socrate non amo il corpo, io amo l'anima, amo eh, ciò che c'è dentro in Socrate. Socrate, respingendomi più volte, facendomi i suoi discorsi filosofici, mi ha convinto a puntare a un amore più grande rispetto a quello del corpo, all'amore delle anime. Sono pagine famosissime, quelle conclusive del simposio, quelle dell'elogio di Alcibiade nei confronti di Socrate. Parliamo la prossima lezione ancora di amore, di Eros, perché Platone parla di Eros, riprende proprio queste tematiche, abbiamo già detto nel simposio, riprende a parlare di Eros anche nel Fedro, dove le cose sono un po' più complicate, perché nel Fedro si vede più che nel simposio come Eros, come amore, si colleghi alla dottrina dell'anima, al destino dell'anima, alla conoscenza e così via. Quindi parliamo di amore nel Fedro nella prossima lezione. Arrivederci.